Il Lavoro Tuo Dica la verità Mi fa schifo Si vede Giulia, siamo qui per capire che cosa ti sta succedendo Chi è il ragazzo con cui sei uscita Cosa facevate tu e lui quando eravate soli? Mi baciavate Basta Hai perso, sì Non vedi che Giulia vuole stare con me Com'è che dite voi? Che da sto mondo è meglio stare a larga, no? Non c'eravete tutti torti Ma non c'eravete tutti torti Grazie a tutti